purtroppo scienziati prestati all'ufologia, cioè che si è dovuto occupare nell'ambito della commissione di studi ufficiale francese di UFO, e un po' come in passato a altri casi del genere, le esperienze e le impressioni che ci riportano sono molto interessanti per capire come lavorare meglio, ma anche per capire come alla fine ci sia sempre molto di interessante da ricavare dal fenomeno UFO. Ci avvaliamo dell'aiuto alla traduzione di Edoardo Russo e diamo inizio alla presentazione. In realtà avevamo tre ipotesi. La prima ipotesi era di lasciare parlare Xavier in inglese, così che tutti potessero capire. Un francese che parla in inglese davanti a un pubblico italiano potrebbe essere divertente. La seconda ipotesi, più semplice, lui parla in francese e voi dal movimento delle mani, o almeno chi non ha studiato francese, perché purtroppo è una lingua che è vicina a noi ma abbiamo perso, siamo quasi tutti, per così dire, anglofoni, nel senso, sai l'inglese? Sì, no, l'ho studiato a scuola. E quindi la terza chance, ahimè, è che lui parla in francese e io faccio finta di tradurre in italiano, più o meno questo è lo schema. E traduttore e traditore, lo sapete già, quando non capisco io invento. Bonjour, je voudrais vous remercier d'abord le CISU et particulièrement Eduardo de m'avoir invité. Je dois vous dire que je dois à Eduardo une aide énorme pour l'organisation du Caipan que j'ai organisé en 2014. Peccato che grazie a essere qui è stato invitato, parla di me, ma questo non ve lo traduco, non ha importanza, sostiene che io l'abbia aiutato a fare delle cose in passato, poi fate finta che sia vero, io non posso tradurre. Donc ma présentation d'aujourd'hui va être d'écrire mon cheminement ufologique au cours de ces 5 ans au GEPAN. Donc je vais commencer par... E quindi la sua relazione di oggi fa il riassunto di quello che è stato il suo percorso nei 5 anni alla direzione del GEPAN, cioè del Groupement d'études et d'information sur le phénomène aérospatial identifié, perché all'interno del Centro Nazionale di Studi Spaziali, la NASA francese, dal 1967 è stato creato un gruppo ufologico che ha cambiato nome diverse volte, ha cambiato ruolo, e questo si chiama attualmente GEPAN. Lui è stato il direttore del GEPAN, per formazione è un ingegnere, ha lavorato ovviamente nel settore astronautico, in qualità di ingegnere superiore informativi, e poi nella parte finale della sua carriera, perché è andato poi in pensione subito dopo, ha diretto per 5 anni diciamo, l'unico ente ufologico pubblico, si dice governativo ma ovviamente pubblico, francese. Stiamo parlando non di militari, stiamo parlando di ricerca civile, Centro Nazionale di Studi Spaziali. Quindi lui ci racconta qual è stato il suo percorso, la sua esperienza in questi 5 anni. Donc pour cela, je vais vous présenter quelques cas expliqués, inexpliqués, que j'ai choisis pour être particulièrement pédagogique de ma démarche intellettuelle et scientifique. Per illustrare in modo pedagogico il suo percorso intellettuale e culturale, presenterà anche qualche caso, sia di quelli spiegati sia di quelli non spiegati, con cui si è trovato ad avere a che fare nel corso di questa sua esperienza. Vuole far sentire l'audio di questo, ma non so se si arriva, perché dipende sempre da dove è il suo altoparlante. No, La vidéo, c'est toi. Okay, allora tentiamo di farvi sentire almeno l'audio, perché non è tanto l'immagine, perché i più scafati di voi vedranno subito di cosa si tratta, riusciranno a capire di cosa si tratta, ma all'interno del filmato c'è una parte audio, come è normale che sia ormai da quando non usiamo più le cineprese ma usiamo le videocamere, e questa è la cosa interessante, in realtà più la parte audio che non quella video. Devo solo allora aprirla da me invece che da lui, abbiate pazienza, così almeno lo sentiamo, perché abbiamo visto che sentire di qua si riusciva. Donc j'ai choisi un cas étonnant parce qu'on a un enregistrement en direct de l'observation pendant que le témoin observe. La scelta di questo caso proprio perché c'era la registrazione dal vivo dei commenti sonori da parte dei testimoni mentre stavano osservando il fenomeno.
Et si j'ai choisi ce cas, c'est d'abord pour vous réveiller, parce qu'à l'heure de la sieste, c'est difficile d'assister à une conférence. Lo scopo ovviamente è svegliare voi che siete già in fase di siesta post-prandiale, Mais surtout pour montrer l'émotion d'un observateur d'un phénomène étrange. Donc cette émotion va très certainement perturber le témoin et perturber son interprétation du phénomène. soprattutto per vedere appunto l'emozione, la componente emotiva che va ovviamente a interferire con l'aspetto testimoniale. Ok. Sentite qualcosa voi? Viens voir. Vieni a vedere. Regarde. Guarda, Qu'est-ce que c'est que ça? cos'è questo? Oh! Ne hurle pas comme ça! Oh, maman! Mamma! Mais c'est extraordinaire! Straordinario. C'est des étoiles! Le stelle! Mais c'est fou! Des étoiles! On n'a jamais vu ça! Ma è pazzesco! Mais il faut surtout appeler, je sais pas quoi là! Bisogna chiamare qualcuno, ma chi? Qu'est-ce que c'est que ce truc? Cosa sono sti affari? Arrêtez. Boh, basta così, il resto poi avanti. Appelle! Chiama qualcuno, fa 9 minuti. Prends mon portable! Ne sta scappando urlando, la ragazza. Ok. Certains ont peut-être reconnu le phénomène que ces personnes ont observé. Qualcuno di voi avrà riconosciuto di quale fenomeno si tratta, quello che stavano osservando. Voilà, ce sont simplement des lanternes chinoises Sono lanterne cinesi, uno sciame di lanterne, qui étaient lancées après un mariage. Et lanciato da un matrimonio, una festa di matrimonio. on comprend la surprise de ces personnes qui ont vu ces choses qu'ils n'avaient jamais vues. Et avec la formation, le déplacement et tout ça, on comprend qu'ils ont trouvé que ça. Si capisce lo stupore delle persone che non sapevano cos'era, hanno visto passare questi oggetti di informazione che si spostavano e quindi hanno reagito in questo modo. Mais avec ce cas-là m'a fait comprendre l'émotion profonde des témoins d'OVNI. In questo caso gli ha fatto capire l'emozione profonda che genera l'osservazione, l'avvistamento di un UFO. Et lorsque ces témoins apprennent ce qu'ils ont vu, ils ont toujours une grosse déception. E siamo al punto adesso che quando gli viene spiegato che cosa hanno osservato, restano delusi, c'è una grande delusione da parte del testimone a sentirsi dire guarda che io ho visto una tal cosa. Et comme le GEPAN est un service officiel, certains pensent qu'on ne leur dit pas la vérité. E proprio per il fatto che il GEPAN è un ente ufficiale, un servizio ufficiale, alcuni pensano che stia nascondendo la verità nel fornire spiegazione. Voilà, donc, on va passer à un autre cas Un altro caso, qui suscite un tout autre genre. C'est une photo prise par le témoin qui était en avion et qui a vu sur la gauche de l'avion ce qu'il décrit comme une sphère argentée qui a suivi l'avion pendant 10 minutes. quindi abbiamo un testimone a bordo di un aereo che ha scattato una foto, era sul lato sinistro della foto e ha visto e fotografato poi un oggetto, una sfera argenta che ha seguito per 10 minuti il volo dell'aeroplano. Et après 10 minutes, la sphère a dépassé l'avion et a disparu. Dopo 10 minuti la sfera ha sorpassato l'aereo ed è poi scomparsa allontanandosi. Alors ce type de cas est assez difficile à diagnostiquer. Heureusement, il y avait la photo, heureusement. Et j'avais eu la chance de prendre l'avion 2 semaines avant et d'observer un phénomène similaire. È difficile a volte fare un lavoro di valutazione di questo tipo di osservazioni, in generale quelle ufologiche, ma stavolta c'era una foto e soprattutto lui personalmente aveva avuto occasione di prendere quello stesso volo, Londra-Nizza, settimane prima, settimane dopo, e di osservare anche un fenomeno per certi versi simili. Donc, je ne sais pas si certains connaissent ce phénomène, c'est ce qu'on appelle le spectre de Brocken, où c'est en fait la sphère argentée est en fait l'image du soleil. On peut constater que le soleil est derrière l'observateur, et en fait cette image, cette boule argentée, est une image créée par
la brume, en fait, il y a une nappe nuageuse dessous, et les gouttelettes d'eau sont comme des petits miroirs sferici e renvoie la lumière dans la direzione dell'osservatore. Il fenomeno è noto come spettro di Brocken e sostanzialmente su uno strato di nebbia o goccioline d'acqua viene riflessa l'immagine, in questo caso del Sole, che si trovava alle spalle rispetto all'osservatore e che quindi viene riflessa come in uno specchio, in questo caso la sfera argentea, appunto, che si intravede nella foto, non è che sia chiarissimo. Et la traînée grise, c'est l'ombre de la vraie traînée de condensation de l'avion sur le nuage. E c'è anche la scia che segue la sfera, la intravedete spero nella foto, in realtà questa è l'ombra della scia di condensazione dell'aereo stesso. Et vous pouvez voir ce type de phénomène chaque fois que vous êtes en avion avec le soleil de l'autre côté et qu'il y a une nappe nuageuse sous l'avion. Hier, j'ai eu la chance de le voir. Vi può capitare ogni volta che prendete un aereo e avete il sole dall'altra parte e vi ritrovate appunto uno strato di nubi sul vostro lato. Mi è successo combinazione ieri mentre venivo da Parigi a Torino, ho anche fatto delle foto che ci ho fatto vedere ieri sera. Et on le voit, si le nuage est plus près, si l'avion est plus près du nuage, on voit un cercle irisé comme un arc-en-ciel et l'ombre de l'avion au milieu. Mais ici le nuage est plus bas, plus loin, donc on s'est réduit à un cercle. In questo caso no, perché era più lontano, ma quando lo strato nuvoloso è molto più vicino all'aereo, addirittura questo prende dei colori, c'è come un effetto arcobaleno e si vede l'ombra dell'aereo stesso scura all'interno di questa area colorata. Voilà un cas donc très intéressant. D'abord, c'est un phénomène qui est assez amusant sur le plan scientifique, mais surtout, ça montre l'intérêt de la photographie. Je n'aurais pas eu une photo sur ce cas-là, jamais je n'aurais pu imaginer que l'origine du phénomène était un phénomène optique. Parce que si on lit juste le témoignage écrit, il parle d'une sphère argentée, décrit un objet, le témoin décrit un objet qui suit l'avion, donc la photo è vraiment une clé. Dico, al di là del fatto che sia divertente il caso, in realtà è proprio la presenza della foto quella che è stata dirimente, perché senza la foto non sarebbe mai stato possibile, sulla base della descrizione che il testimone poteva fare di un oggetto che aveva seguito l'aeroplano, eccetera, non sarebbe mai potuto arrivare a capire che era un fenomeno ottico, invece vedendo l'immagine ci si è riusciti. Un autre type de phénomène, c'est le phénomène des bolides, donc les chutes de météorites. Et là, je vais parler d'un cas qui a été vu aussi en Italie, le 11 novembre 1980. Il y a eu 300 témoins à peu près en France et je crois autant en Italie à peu près. Donc c'est un cas. Questo fenomeno è un fenomeno abbastanza noto perché è un rientro di un fenomeno bolidare, quindi una meteora particolarmente luminosa che l'11 di novembre dell'80 è passata sulla Francia e sull'Italia. Sono circa 300 le testimonianze raccolte in Francia, lui ipotizza che in Italia ne avessimo altrettanto. Fiorino, ti ricordi quanti erano? Circa 300, sì, 300 osservazioni italiane, avevo fatto tutto il catalogo all'epoca, 1980. Et aussi bien en France qu'en Italie, ce phénomène a été observé par des astronomes. Donc on est sûr que vraiment c'était bien une... Oltre alle osservazioni di testimoni occasionali, sia in Italia che in Francia ci furono testimoni astronomi professionisti. Quindi siamo sicuri che stiamo parlando di un bolide e non di un'altra cosa. Mais pour la majorité des témoins français, en tout cas, pour eux, c'est bien un ovni qu'ils ont vu. Et la presse était pleine d'articles le lendemain avec un ovni à survoler le sud de la France et toutes ces sortes de choses. I testimoni ovviamente hanno detto abbiamo visto un UFO e i giornali il giorno successivo su l'area sudorientale della Francia era piena di titoli UFO, UFO, visto l'UFO. Posso garantire che era esattamente così anche da noi, tutta la stampa italiana i giorni successivi, il 12 e il 13 novembre era piena di questo avvistamento dell'UFO verde, c'era l'avvistamento dell'UFO verde. Comme il y a beaucoup de témoins, on peut comparer les observations et on observe une énorme diversité dans les témoignages. Une diversité de vitesse, d'estimation de vitesse, certains estiment des vitesses lentes, d'autres vitesses très grandes, des distances qui descendent jusqu'à 20 mètres de distance, alors que la réalité est entre 25 et 15 km à peu près, même pas entre 50, le phénomène commence à 50 km et s'arrête vers 1. E quindi avendo tanti testimoni si nota una grande variabilità nelle descrizioni che hanno dato, che riguardasse la velocità, la distanza,
perfino le descrizioni di elementi qualitativi come il colore. Si parlava di gente che l'ha visto a 20 metri da terra, altri che hanno stimato 15 km. In effetti il bolide è entrato, diciamo, in atmosfera a 50 km da terra e si è poi spento a 15 km, 20 km da terra. Et cette image a été faite par un des témoins qui avait à l'époque 14 ans, mais qui a fait son rapport d'observation au GEPAN que 40 ans après, il y a quelques années. Questo disegno è stato fatto da un testimone che all'epoca aveva 14 anni, ma quando l'ha raccontato era 40 anni dopo, quindi bisogna anche tenere conto della distanza tra l'osservazione e questa ricostruzione. Et pour lui, le bolide, enfin l'objet, parce que pour lui c'était un objet, volait à 30 mètres d'altitude. Secondo lui volava a 30 metri da terra. Et donc cette personne a été tellement choquée par son témoignage qu'il s'est après beaucoup intéressé à l'ufologie. Et il a même créé, c'est lui qui a créé le OSPAN. Questo testimone è rimasto così colpito dalla sua osservazione che ha cominciato a interessarsi attivamente all'argomento UFO, e tra l'altro è l'autore di un applicativo per cellulare che serve a segnalare gli avvistamenti in Francia. In questo momento è sepolto lui dalle osservazioni perché la gente se lo scarica sul cellulare, ha un nome questo applicativo, OSPAN si chiama, si può anche vedere com'è, e serve a segnalare in diretta gli avvistamenti. Un autre cas récent, celui-ci, assez étrange, d'un témoin qui, à 3 heures du matin, après une soirée passée avec des amis, a regardé des vidéos, sans boire et sans fumer, m'a-t-il juré. Un testimone che alle 3 di notte, dove è passato la serata con gli amici a guardare dei video, ma non aveva né bevuto né fumato roba strana. Et avant de se coucher, il s'est étendu par terre et sa chambre est disposée un petit peu comme ici. C'est-à-dire qu'il y a une fenêtre qui descend jusqu'en bas et c'est à l'intérieur d'une cour. Donc un peu comme s'il s'était couché par terre ici au pied de la fenêtre. Quindi lui si era sdraiato a terra in camera sua prima di andare a dormire, è una posizione simile a quella di questa stanza, quindi c'è un cortile e lui da terra attraverso le finestre sopra alle case, come potete vedere nella ricostruzione, ha visto passare questo oggetto. Et il a vu passer en quelques secondes, il a vu cet objet traverser le ciel. Passato in qualche secondo attraversando quello spicchio di cielo. Et alors il décrit cet objet comme très beau, d'abord. Molto basso, l'ha descritto così. Il était étudiant en aéronautique et il disait j'aurais bien aimé concevoir un objet aussi beau. Mais avec cette forme-là, je sais que ça ne peut pas voler sur le plan de l'aérodynamique. È un testimone, è uno studente di aeronautica e diceva mi sarebbe piaciuto disegnarlo io un oggetto così bello, ma se l'avessi fatto non avrei capito come faceva a star su, a volare. Alors l'image n'est pas une photographie, c'est un montage non è una foto chiaro che è un fotomontaggio. C'est un cas qui reste inexpliqué. Questo caso resta non spiegato. Nous n'avons trouvé aucune corrélation avec quelconque avion, satellite ou éclairage ou quoi que ce soit. Nessun tipo di correlazione con aerei, satelliti, illuminazione, quindi fare. Par contre, étant donné l'heure tardive, et puisque c'était juste avant de s'endormir, l'hypothèse d'un ce qu'on appelle un rêve hypnagogique, c'est-à-dire le rêve au moment de s'endormir, reste quand même une possibilité. Resta il dubbio, visto anche l'orario, le 3:30, che è un orario classico per chi ha studiato un po' di casistica e non solo di questo tipo di osservazioni, che si trattasse di una fase intermedia tra veglia e sonno. Si parla di illusioni o allucinazioni ipnagogiche, poi ipnofobica a seconda se al risveglio o al risveglio, quindi il dubbio rimane se un testimone solo che stava addormentandosi. Mais comme on ne peut pas prouver que c'est ça, pour l'instant ça reste inexpliqué. Non potendo però dimostrare questa ipotesi, il caso rimane non spiegato. Un cas d'un autre genre, puisqu'il s'agit cette fois-ci des photographies mystères. Vous voyez un petit point noir au milieu bien. È un caso di non c'è osservazione,
Quindi la classica foto che arriva il testimone a portare dicendo ho trovato sulla foto questo, in questo caso questo puntino nero che ha mostrato. Mais ici, il y a deux photos prises à 2 minutes d'intervalle. Due foto a 2 minuti di distanza l'una dall'altra. Et voilà le zoom du point dans la première photo et deuxième photo. Quindi abbiamo qui la prima e la seconda foto, che voi vedete. Et là, c'est déjà Guardate gli ingrandimenti. beaucoup plus étrange, quand même. Et Ce ouais, n'est c'est pas un ça. objet furtif. Donc. Et la solution est déjà beaucoup plus difficile et on l'a trouvée en analysant. Soluzione molto più difficile di altri casi, ma si è trovata. Et en fait, quand on regarde la photo de très près, en zoomant, même avec un traitement informatique, hein, on voit un fil. Ingrandendo l'immagine con un'immagine digitale, quindi ingrandendo la rappresentazione sullo schermo, usando dei software. Et c'est une araignée, en fait. C'est une araignée qui est suspendue sur un fil. E Sur dunque son fil. poteva venirvi, ma si vede che è un ragno appeso a un filo. Ovviamente non era lontano e grande, era piccolo e vicino. Et on voit sur cette image, comme sur, on verra dans d'autres cas, que tout le problème, c'est le problème d'estimation de distance. C'est-à-dire que ça paraît étrange parce qu'au premier coup d'œil, on est persuadé que cet objet est en dessus de la mer à l'infini, très loin. La stranezza apparente è data da un elemento che ricorre, e ne parliamo dopo ancora, che riguarda il problema della stima delle distanze, qui non di una cosa vista ma di una cosa sull'immagine, dove l'illusione che abbiamo è che si tratta di un oggetto lontano, che stiamo guardando una cosa ad infinito, e quindi l'idea è un oggetto messo a fuoco ad infinito mentre non lo era. Bon, je passe assez vite sur ce genre de choses. Vous avez reconnu que c'est une traînée d'avion, Va più veloce, dice avrete riconosciuto la scena in aereo, mais il faut admettre que lorsque on voit ces traînées près de l'horizon, on a vraiment l'impression que l'objet est en train de tomber. Alors quando lo c'est si une vede illusion basso de sull'orizzonte perspective. la sensazione è un qualcosa che stia cadendo in fiamme, descrizione che capita spesso. Une autre énigme sur photographie, mais cette fois-ci, le témoin, lui, a vraiment vu l'objet de ses yeux, qui est resté plusieurs dizaines de minutes, posé légèrement comme ça. Ecco, stavolta invece abbiamo una foto di qualcosa di osservato visivamente dal testimone, che per una decina di minuti ha visto un oggetto che è rimasto muovendosi non molto nell'arco di una stessa zona di cielo. Et là, pour trouver ce que c'était, il faut connaître tous les objets volants, en particulier les cerfs-volants. C'est un modèle particulier de cerf-volant qui s'appelle Circoflex. Qui andiamo su cose molto più difficili da trovare come spiegazione, bisognerebbe conoscere qualsiasi cosa che sia in cielo, in questo caso era un modello di aquilone, ma non un banale aquilone a cui pensiamo della nostra infanzia, ci sono degli aquiloni molto strutturati, conformi, eccetera, e questo aveva questa forma bizzarra di corona circolare. Donc, quand on veut faire de l'ufologie appliquée, il faut connaître tout ce qui vole, depuis les insectes, les cerfs-volants, les avions, les satellites, tout. Per fare dell'ufologia applicata qua bisogna conoscere veramente tutto quello che si trova in cielo, che vola o che comunque è in cielo, insetti, aquiloni, aerei. Un autre cas, d'un témoin qui a juste vu un point lumineux traverser le ciel, tout à fait conforme à ce qu'on voit quand on voit passer un satellite, sauf que il y a un zigzag, il décrit lui-même, c'est un dessin, il a fait à gauche c'est un dessin. C'è una foto, un disegno fatto dal testimone, ha visto un puntino luminoso muoversi in cielo, tipica osservazione che c'è di satellite artificiale, per dire, o di aereo in alta quota, salvo che a un certo punto lui ha detto che ha compiuto delle manovre a zigzag, quelle che ha rappresentato nel disegno. Alors, comme le témoignage était très précis, c'est un témoignage fait par un astronome amateur qui connaissait très bien le ciel, et il décrivait l'heure précisément et le trajet du point dans le ciel très précisément. E si trattava di un astronomo dilettante che quindi ha descritto con estrema precisione non solo l'orario ma anche le coordinate del passaggio, quelle che vedete rappresentate sulla destra tra le varie costellazioni. Donc on est sûr que ce qu'il a vu c'est bien un satellite. E quindi si è potuto ricostruire e si è sicuri non solo che era un satellite, ma di quale satellite esattamente era a quell'ora e a quel punto.
Et le zigzag, c'est un effet de l'œil, un effet ophtalmique. Lorsqu'on suit un point lumineux dans le ciel, ou lorsqu'on fixe un point lumineux dans le ciel, on peut le voir dans certaines conditions, on peut le voir osciller. C'est quelque chose qui s'appelle l'illusion autocinétique, c'est connu depuis plus d'un siècle. E il fenomeno che ha causato questa sensazione, questo effetto che non era oggettiva ma soggettiva di zigzag è quello che si chiama effetto autocinetico, illusione autocinetica, che noi conosciamo benissimo, e che fa sì che l'osservazione di un oggetto luminoso su uno sfondo scuro tenda poi a sovrapporlo alle cose luminose che ci sono accanto, quindi il passaggio vicino alle varie stelle sembra che si sovrapponga. Alors c'est une illusion qu'on voit fréquemment dans les observations du passage de l'ISS. E negli ultimi anni ovviamente è frequente questo sull'osservazione dei passaggi della stazione spaziale orbitante, che è molto più grossa dei normali satelliti, più visibile diciamo, non è più grossa, è più vicina. Un autre cas de lanterne thaïlandaise, de lanterne chinoise, qui a aussi été filmé par le témoin. Ecco un altro caso di lanterne cinesi filmate dai testimoni. Donc je ne vais pas vous remontrer la vidéo parce qu'elle est très semblable à la première. Non ve lo fa vedere il filmato perché tanto è tipo l'altro. Par contre, je vais vous montrer le dessin fait par le témoin de chacune de ces navettes. Lui, il décrit ça comme des navettes. Ci fa vedere però il disegno che ha fatto il testimone delle navicelle che lui stava osservando. Molto elaborato. Voilà, pour lui, chaque point lumineux est interprété par lui comme ça. Quindi non ha più descritto dei punti luminosi, ma una struttura dietro che aveva le varie luci. Et on est sûr que c'est bien des lanternes thaïlandaises parce qu'on a retrouvé d'où elles étaient lancées et on est absolument sûr du cas. Le lanterne erano state anche ritrovate, non è un'illazione, un'ipotesi quella che fossero lanterne. Et je dois vous dire qu'après avoir traité ce témoignage, j'ai toujours eu quand même des gros doutes sur la précision des témoignages quand nous recevions. E dal momento in cui ha raccolto questa testimonianza ha cominciato a farsi venire anche qualche dubbio molto forte sulla consistenza, sul valore, diciamo così, di certe descrizioni testimoniali. Et sur un autre cas de lanterne thaïlandaise, toujours, un des témoins décrit une forme avec des ailes. Anche questo è un caso di lanterna thailandese, ma uno dei testimoni descrive una forma con ali, con grosse luci e gambe di ferraia, con anche delle punte intorno alle gambe. Anche qui molto strutturata la ricostruzione poi del testimone. Et alors, dans le cas précédent, le témoin était bien sûr assez branché ufologie. Dans ce cas-là, nel caso precedente il testimone era un appassionato dell'argomento UFO, in questo? Et dans ce cas-là, c'était une famille de l'Europe de l'Est, des travailleurs immigrés en France, qui vivaient ensemble et qui ont été absolument terrorisés. Donc ils ont fait appel probablement à un autre monde imaginaire. Questa invece era un'intera famiglia di immigrati dall'est Europa, quindi che vengono da un contesto probabilmente culturale, sociale diverso, e quindi la loro interpretazione di quello che noi sia abbastanza diversa, non dell'astronave con i punti luminosi, ma questo, non so come dire, mostro. Alors, je ne veux pas me moquer des témoins parce que déjà les astronomes au siècle XIX. È chiaro, non vuole prendere in giro, prendersi gioco dei testimoni, perché noi sappiamo già di illusioni da parte di astronomi professionisti. L'esempio dei canali su Marte di Schiaparelli è quello più noto, ne abbiamo parlato ancora ieri sera che era la conferenza di Charlie. Donc là, c'est deux cartes de Mars faites à la même époque par Schiaparelli, vous l'avez reconnu, et le deuxième c'est par l'astronome anglais Proctor, Richard Proctor, qui avait à peu près qui voyait la même chose à peu près de leurs yeux et qui avait des interprétations très différentes, Schiaparelli sur les canaux et Proctor plus sur les continents. Sono due mappe fatte da due diversi astronomi, quello di sopra è Schiaparelli, l'altro di un astronomo inglese, mostrano le stesse zone interpretate però e tracciate diversamente l'uno dall'altro. Une petite statistique sur les
les cas expliqués par le GEPAN. Qualche statistica sui casi spiegati dal GEPAN. Donc en tête les lanternes chinoises, les lanternes Thai. Il gruppo più numeroso è lanterne, che loro chiamano thailandesi, noi cinesi. Ensuite les ballons. Palloni, con quei corpi aerostatici, aerei. Si on ne voit pas bien, c'est les rentrées atmosphériques. Quello scuro che magari non vedete bene sono i rientri atmosferici. Étoiles toujours, étoiles et planètes. Stelle, pianeti. C'est intéressant de voir que les témoins non crédibles ou les canulars sont très, très faibles. È interessante rilevare che in realtà i testimoni non credibili o falsi, le menzogne sono pochissime, 2%. Maintenant, je vais vous parler de quelques cas non identifiés récents. C'est inévitable. Inevitabile parlare adesso di qualche caso non identificato e recente. Donc je les ai choisis parce qu'ils ne ressemblent en rien à la typologie classique. Li ho scelti perché non somigliano in niente alle tipologie classiche, cioè i casi tradizionali. Tanto ne discutevamo giusto ieri sera confrontando esperienze, e l'esperienza nostra, ad esempio le ultime 2 inchieste che abbiamo fatto qua a Torino, sono 2 casi assolutamente anomali, non riusciamo a inquadrarli neanche come tipologia nelle cose classiche, sono anomali e strani, cioè non gli UFO classici. Ed è un'esperienza condivisa in realtà, vediamo. Donc ce témoin a vu une forme qui est, sur plan angulaire, c'était très grand, beaucoup plus grand que la Lune, et il a vu une espèce de forme verte qui traversait le ciel avec un centre un peu rouge. Un oggetto di grandi dimensioni angolari, più grande della Luna come diametro massimo, una forma verdastra con al centro questa macchia rossa che si muoveva non longitudinalmente ma trasversalmente. Et ça ne ressemble bien sûr à rien de connu. Bon, le témoin est unique. Est-ce qu'il a vu un phénomène atmosphérique très rare? Je ne sais pas du tout. Non somiglia a niente che si riesca a riconoscere, un testimone solo, qualche fenomeno raro non si può dire, quindi non si riesce a trovare una spiegazione. Un autre phénomène dans le même genre, puisqu'on est sur aussi des observations assez courtes, quoique le déplacement lent de 10 minutes, cette fois-ci c'était plus long, Oui. 5 heures du matin, et il a vu aussi un phénomène très très grand qui occupait peut-être le quart du ciel, et qui avançait tout doucement comme ça. Quindi questo fenomeno era più lunga durata, stiamo parlando di 10 minuti di durata, un insieme di oggetti che occupava una porzione molto grande del cielo. Et avec une structure assez complexe, il y a un cercle au milieu, des petits points lumineux sur les devant et derrière. Con una struttura abbastanza complessa, questi cerchi luminosi uno dentro l'altro e tutti questi puntini disposti davanti e dietro su delle file. Alors si je devais proposer une hypothèse que je ne serais pas capable de confirmer d'ailleurs, moi je pense peut-être à un problème ophtalmique, parce que le témoin venait de passer longtemps sur son écran d'ordinateur à regarder des vidéos sur Internet. Dovessi avanzare un'ipotesi pur senza poter assolutamente documentarla o dimostrarla, siccome il testimone ha passato molto tempo sullo schermo del computer, che si trattasse di qualche problema di natura oftale, quindi legato alla vista, qualche post immagine. Mais c'est un cas qui fait partie des cas inexpliqués au GEPAN et qui est publié. Però fa ancora parte dei casi pubblicati come non spiegati, che quindi io lo dico, non l'ho detto lui, ma non vuole dire nient'altro se non casi per i quali non è stata trovata una spiegazione. Alors après ces cas un peu de toutes sortes, je vais vous expliquer la méthode du GEPAN pour analyser le témoignage humain. Voglio spiegare l'itinerario, il percorso, il metodo che il GEPAN adotta per cercare di passare dal fatto al racconto. Donc je vais décrire tout ce qui se passe chez un témoin entre une observation et le récit qui est écrit au GEPAN o alla société ufologique. Quindi dal momento in cui il testimone vede qualcosa al momento in cui si arriva al rapporto scritto di chi ha fatto l'inchiesta. D'abord, le phénomène passe par la vision du témoin. Le témoin peut avoir une mauvaise vision, peut être aveuglé, peut avoir des problèmes de persistance rétinienne,
peut avoir été victime de l'illusion autocinétique déjà. Il primo passaggio è la vista, la visione, quindi cosa può interferire con questo passaggio? Eventuali problemi di vista, di persistenza retinica, quello che dicevamo, uno guarda una luce, poi guarda un'altra parte e vede la posta immagine, l'illusione autocinetica di cui si è parlato, l'effetto di abbagliamento. On a eu un témoin qui avait subi une opération de la rétine et dès qu'il regardait en l'air, il voyait des petits points lumineux, même dans son salon. Sì, c'è un testimone che essendo stato operato alla retina aveva poi, quando guardava in alto, vedeva dei puntini luminosi, ma anche dentro casa. Dentro... Au niveau de la perception, c'est-à-dire de commencer à l'interprétation de l'image, il y a toujours le problème permanent de l'estimation de la distance du phénomène, dont je parlerai plus tard, je développerai plus tard. Il problema principale a livello invece della fase di percezione è la stima di distanza, ma ne parla poi dopo. Ensuite, le témoin est toujours plus ou moins ému, qui va perturber son interprétation du phénomène. L'altra interferenza è il livello delle emozioni, quindi l'eccitazione, la paura, la sorpresa, addirittura il panico qualche volta. Questo va a interferire sui ricordi, sui racconti. Et enfin, on a l'interprétation du phénomène qui peut être de niveaux très divers. Certains témoins font une description très neutre du phénomène. Ils vont juste dire « j'ai vu une lumière ». Ecco, poi c'è la fase dell'interpretazione da parte del testimone, che a volte è neutra, totalmente neutra, si limita a raccontare quello che ha visto senza dare un significato o un'interpretazione. Et d'autres, qui ont vu la même chose, ils ne vont pas dire j'ai vu une lumière, ils vont interpréter, et certains imaginer, on a vu, un objet ou quelque chose derrière cette lumière. Alors ça dépend de la culture du témoin, on l'a vu sur le cas de lanterne. Et on voit que si le témoin a une culture aéronautique, il va rapprocher l'interprétation du monde aéronautique. Altre volte invece l'interpretazione c'è ed è anche intensa, a volte arriva fino all'immaginazione, quindi i punti diventano parti di una struttura. Interpretazione che può variare in funzione della cultura, quindi di quello che uno ha letto, di quello che uno pensa, di quello che uno crede. Ensuite, on a le niveau de la mémoire, parce que le témoin, généralement, ne fait pas son récit tout de suite. Il fait son récit peut-être le lendemain, ou quelquefois des semaines ou des mois après. Et la mémoire n'est pas fiable du tout. Vous pouvez essayer entre vous, d'ailleurs, avec la famille, et demander l'effet le plus pervers de la mémoire, c'est ce qu'on appelle les faux souvenirs. Poi c'è la fase della memoria. La memoria non è che sia un registratore, potete fare esperimenti anche in famiglia, ne avete già fatti, ne rendete conto, il testimone non mette giù subito il suo racconto, di solito passa del tempo, possono essere ore, possono essere giorni, abbiamo visto possono essere anni, e in realtà il ricordo dipende, c'è un fiore di studi su questo argomento, addirittura dall'ultimo racconto fatto, quindi uno vede qualcosa, poi lo racconta un altro, e ogni volta ricorda non quello che aveva visto, ma l'ultima versione, viene rinforzata quella. E c'è il fenomeno dei cosiddetti falsi ricordi, che sono gli elementi aggiunti dopo. Alors le meilleur exemple de faux souvenirs, c'est l'exemple du livre de photos de famille. Lorsque vous êtes sur l'album de famille, il y a des photos où vous êtes tout petit, le premier pas, ou premier bain de mer, premier tour à vélo. Et en fait, à l'âge où vous aviez, vous n'avez pas le vrai souvenir de ça. Mais vos parents vous ont raconté la photo en disant, voilà, c'est tes premiers pas, c'est le premier bain de mer, c'est le premier tour à vélo. Et lorsque c'est votre tour de le raconter à vos enfants, vous êtes persuadé che c'est votre mémoire che vous racontez. No, en fait, c'est... Per esempio quello dell'album di foto di famiglia dove magari avete le foto dei vostri primi passi, la prima volta che avete preso la bicicletta, eccetera, dove i genitori ve l'hanno ripetuto, raccontato, questa è la prima volta, eccetera. Quando poi voi lo raccontate ai vostri figli, glielo raccontate come se fosse un vostro ricordo, non quello che vi è stato raccontato, quindi si sovrappongono le due cose. Les psychologues ont fait des études, des expériences pour introduire volontairement des faux souvenirs chez les témoins, et on sait très bien faire. Alors la méthode est la suivante.
Ci sono stati fatti degli esperimenti da psicologi per introdurre appositamente dei falsi ricordi e vedere come il testimone poi li inseriva nel ricordo vero. Je vais prendre un exemple. Vous racontez, vous dites à vos frères et sœurs, par exemple, est-ce que tu te rappelles nos vacances à la mer dans les années 1980, par exemple? Vous commencez à échanger. Ti ricordi le nostre vacanze al mare nel 1980 e qualcosa? Voilà, chacun raconte ses propres souvenirs et vous ajoutez un élément faux. Vous dites, et tu te rappelles, on a vu passer par exemple un énorme avion lorsqu'on était à la plage. Quindi al racconto che ognuno fa è stato inserito, è aggiunto un dettaglio molto forte, cioè, ti ricordi quella volta che ho visto un aereo enorme che mentre eravamo sulla spiaggia che passava? Et un an après, vous demandez à votre frère de vous raconter cet événement de gros avions qui avaient survolé la plage, et il va le raconter, il est sûr qu'il l'a vu. E fate l'esperimento, un anno dopo rifate la domanda al fratello, alla sorella dicendo ti ricordi, mi racconti quella volta che e avrà incorporato normalmente, capita sempre, questo falso ricordo nel proprio ricordo vero. Et en fait, ce qu'il faut retenir de ça, c'est que notre cerveau n'est pas capable de retenir l'origine de l'événement. On retient l'événement, mais on n'est pas capable de s'en rappeler la source. Donc finalement, dans cet événement qui est les vacances à la mer, tout est ensemble et on n'est pas capable de savoir d'où vient le souvenir. Questo perché, per tornare alle cose fondamentali, cosa ci dice questo? Che il cervello è in grado di mantenere i ricordi ma non di ricostruire esattamente le fonti, quindi rimane il ricordo di questo grosso aereo, ma non distingue più tra quello che era derivante dall'esperienza e quello che invece gli è stato inoculato artificialmente. Donc ce phénomène de faux souvenirs intervient presque toujours dans les souvenirs anciens. Questo a maggior ragione quando si tratta di ricordi vecchi. Le dernier élément, c'est l'aspect transcription. Un témoin qui est agriculteur ou ingénieur ou avocat ou pilote d'avion ne va pas écrire ou s'exprimer de la même façon. Et ici, il peut y avoir quelques ambiguïtés sur les mots utilisés. C'est pas très important, mais il faut quand même le... L'ultimo elemento è quello della trascrizione, perché il vocabolario utilizzato dal testimone e poi da chi raccoglie la testimonianza può essere variegato in funzione di chi è, quindi il contadino, il pilota, l'ingegnere, ognuno utilizzerà un modo diverso, un vocabolario diverso e di questo occorre tener conto. Et donc le travail de l'ufologue sérieux, c'est de retrouver le fait réel, parce qu'il y a toujours eu quelque chose généralement au départ, mais avec potentiellement toutes les perturbations ci-dessus. Il lavoro del ufologo serio è questo, ritrovare il fatto reale, perché c'è il fatto reale a monte, depurandolo per quanto possibile tutte le perturbazioni potenziali che ci sono state nei vari passaggi. Et c'est un exercice extrêmement difficile. On sait par exemple que l'estimation de distance est presque toujours fausse, mais pour les autres éléments, c'est quand même plutôt fiable. Mais c'est très difficile de démêler tout ça. È un lavoro difficile, mentre è più facile, più evidente la sovrastima ad esempio delle distanze, per gli altri elementi dell'osservazione non è così facile, si sovrappongono molto le imprecisioni, quindi è difficile riuscire a depurarle. Et avec deux témoins, même non indépendants, déjà beaucoup de ces perturbations peuvent être éliminées. Nel momento in cui si hanno almeno due testimoni, una buona parte invece di queste perturbazioni si riescono a filtrare. Les problèmes de vision, d'émotion, de mémoire, s'il y a deux témoins déjà, fait beaucoup de tri. Se facciamo un buon filtraggio sia a livello di visione, di emozione, eccetera, mi ricordo proprio quando sono più di uno i testimoni. Stima delle distanze. Donc, un petit clin d'œil pour comprendre que l'estimation de distance est très Ci coglie la reazione, ovviamente. Voilà notre témoin qui voit passer un point lumineux dans le ciel en 2 minutes. Qui abbiamo un testimone che vede passare un punto luminoso che ci piega 2 minuti
a percorrere un certo arco di volta celeste. Alors, ce peut être quelque chose de très proche et très bas, à 200 mètres d'altitude, qui vole à 12 km/h, par exemple. Potrebbe essere un oggetto vicino, basso, 200 metri da terra, che quindi ha una velocità che si aggira intorno ai 12 km/h. Typiquement une lanterne chinoise. Esempio l'antenna cinese. Oppure Ce peut être un avion qui vole à 600 km/h à 10 000 mètres. può essere invece un aereo che a 20.000 metri d'altezza va a 600 km/h. Ou ce peut être un satellite, un gros satellite à 400 km qui vole à 6 Addirittura un satellite artificiale che è a 800 km da terra e va a 400 km Et toutes ces lumières al secondo. vont se déplacer dans le ciel à une même vitesse apparente. Vitesse angulaire apparente. La stessa velocità apparente, cioè la stessa velocità angolare, misurata in gradi al secondo. Mais une lanterne chinoise a une lumière assez faible puisque ce n'est jamais qu'une grosse bougie. Ovviamente la lanterna cinese ha una luminosità debole, sono delle fiammelle. Donc pour le témoin, c'est quelque chose qui va penser être plus loin que ce Questo qu'est testimone réellement. dà l'impressione di essere una cosa lontana, proprio perché è debole. Mais s'il l'estime plus loin, il va lui attribuer une vitesse plus rapide. Stimando una maggiore distanza, stima una maggior velocità. Donc les témoins de lanterne thaïlandaise souvent nous décrivent des objets à 1000 ou 2000 mètres qui vont donc à 1000 autour de 600 ou 500 km/h. Ce qui leur paraît très étrange du coup. Il testimone che vede l'antenna cinese e che pensa che si tratti di un oggetto che vola a 10 km da terra, gli sta attribuendo una velocità lineare altissima, quindi gli sembra una cosa strana. Et en fait, donc, du coup, l'étrangeté vient finalement de l'erreur d'estimation de distance. Et on a le phénomène inverse avec la Station spatiale internationale, par exemple. Il fenomeno è rovesciato per la Stazione Spaziale Internazionale, viene sottostimata la distanza Comme elle est plus brillante que les satellites, perché è più brillante degli altri satelliti les témoins pensent que c'est plus bas. e pensano quindi che sia più bassa. Et à l'altitude des avions, mais ils voient que ce n'est pas un avion, ça ne clignote pas, donc ça paraît étrange. Sembra l'altezza di un aereo, però non sembra un aereo, non ha le luci lampeggianti e quindi diventa strano per quello. Donc sur ce petit schéma, on a l'explication de peut-être la moitié des cas d'observation de UFO allegés. Questo probabilmente rende conto come spiegazione di una metà delle osservazioni di UFO. Pour donner une autre illustration de l'illusion de distance, je ne sais pas si vous avez déjà vu voler des jumbo jets comme Airbus 380 ou les Se gros avete mai visto Boeing, dei jumbo, quindi degli aerei molto più grandi, qui ont l'air de voler moins vite que les avions. sembrano volare molto più ordinaires. lenti degli altri. Alors en fait, quand vous voyez un gros avion comme ça, vous le comparez intuitivement à un Airbus 320 qui est le plus fréquent que vous voyez, et au lieu vous pensez qu'il est à cette distance-là, alors qu'en réalité il est plus gros et il est 2 fois plus loin. E quindi uno mentalmente lo confronta, lo paragona a un altro tipo di aereo, un A320 per esempio, quello che vediamo più frequentemente anche noi, e quindi la sensazione è che stia andando più lento, non che sia più grande e lontano, ma piccolo e vicino. Et en une seconde, l'Airbus 320 avance de 2 fois sa longueur, alors que le 380 avance